Minchia. Allagamenti, fiumi. Hanno anche il filo interdentale, Quelli. Provetto. Ma cosa fai te? Puoi fare a me? Cazzo di quello. Sì. Mettiamo da fuori il sole, io volevo un po'. Ha detto, si guarda se non gira, andiamo un po' di sole. Aspetta. Che dico? 200 km sono arrivati a casa. Adesso si fa il nuoto. Come nuoto? Che nuoto? Io non ce la faccio. Ma chi l'ha detto? Tu hai detto che io non ce la faccio. Nostro di uomo. Oh Cristo porta via il cavaletto. No, l'ho messo all'incontrario. Senti, che ce la farà? Forse? Mi sembra andare su una bicicletta. Cosa? Sì. No. Potrebbe essere un po' forte. No, no. Bisogna vedere se viene. Di là è scuro, va di là. E che indichi? Dove? Non riesco a star fermo. È scuro? Piove. Ah, di là. Di là? Scusa, ma di là piove tanto di qua da me. Ah, arriva. Guarda di là. Oh! Ma che cazzo viene su adesso? Va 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 va. Va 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 va. Disaster. Digger. È il cepet, oh, calmo. Oh, boh. Va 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 va. Va lì, va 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 va. Oh, che cazzo. Sì, meno male che è venuto subito, va raga. Devo stare fermo, volevo andare nel senso. Porca. Va, viene. Porco dito, quanta acqua sta venendo giù. Va, va, va. Che petasciada. Che sberla da. Va, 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 va. Dio del cielo, madonna. Madonna, sta venendo. Vai. Volo, non è fortissimo. No. No, non di lì. Boia. No, è che viene anche qua l'acqua che mi bagna la telecamera, sarà già lavata qua davanti. È fortissimo, Ma quanto è forte? Forte no? Va, va, va. Solo che era passato. Va, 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 va. Cazzo. Oh la madonna, forte, No, cazzo, il bar, finito il bar. Ma quanto. Scusa. Viene ancora, finirà, E che va a scatti.
Però era più forte, no, più forte prima perché non si muove più. Oddio, adesso anche adesso è forte. Finito. Eccoli. No! Oh, qua suona tutto, suona! No, le piante, zio! Qua, si è rotta! Oh, sei un cretino, Dove era passato? La madonna, forte, Il disastro. Dopo il disastro. Dopo il vento fortissimo. No, non l'ho filmato! Oh, Vai. Oh, tremi, devi stare fermo, metti qua su 3 piedi qua. 1, 2. È vero, Se il 4 piedi, 3 piedi. No, se riesco a star fermo. Posizioni. Ci voglio, i soldi buttati lì e buttati via solo. E intanto avevi detto che dopo qualche giorno non la utilizzavo più invece. Infatti, l'ho lasciata là qualche giorno dopo. Sì, non è che devo utilizzare tutti i giorni, Però l'hai usata o no? Sì. Dopo qualche giorno no, l'hai lasciata là. 2 giorni? Giusto? Ho detto giusto? No. Non piove. Massimo qualche goccia. E le bottiglie, Che bottiglie? Dove vai? Io te lo dico, per me non piove. Se deve piovere proprio 3 gocce. Le 7. Sulle 6. Ma che bello. Dove? Guarda, lo vedi? Però non lo trovo nella telecamera. Qui dov'è? Sì, l'ho visto. Il bar. Una foto centrifuga, va. Lavatrice. Capito uomo? Io non l'ho già visto. Sulle tapparelle. E vabbè. Ah! Ma si vede che cazzo stai facendo? Non sono stato io. Ostia! Va, piove, adesso andiamo, Andiamo. La mia telecamera. No, no. 2 gocce ho preso. Già 30 mm. Vedi la luce che è buio. Oh, c'è la sua, poi c'è la luce. Non ti si vede. Niente. Vai. Vai, suona. Adesso la spengo. Vai. La luce immensa. Vai. Smettila. Piantala. Quello che fare sarà verde. Zio, non tenere acceso il cellulare. No, vedo la luce. Ma non piove, non c'è niente. 18 gradi sappiamo adesso. 1 litro e mezzo. 5 litri e mezzo. 3 litri e mezzo. Io non ti la con giù. Dai, piantala che poi riesco a fare il video bene. Piantala. Vedi è tutto buio. Che cazzo sono io? Infatti spengo. Dai. Aia! Io ma sei no? Imbecille. No. No, l'ho detto. Dai. Tu qua a vedere, tu sereno. Ma che cazzo che nuvoloso. Dove? Ma che sereno. È deviato il radar. Oddio, ho visto un lampo. Porca Vedo la luce. Io stavo filmando lì non...
Buongiorno, la situazione non è cambiata. Sono esattamente le 8:55. Una zanzara. Dove? Oh. Che stai dicendo? Dove? Ma che Come salta? Tin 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 tin. Oh, l'entro dentro in casa. Oh, tin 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 tin. tu hai bevuto? Mangia il formaggio. Tin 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 tin. Ho visto qualcosa? Un gatto. No, qualcosa che volava, sarà un pinguino. Un pinguino che vola. Guarda il video. Premuto sul Liechtenstein. Scemo. Chi è il Liechtenstein? Ha segnato Svezia contro le isole Faraone. E chi è Liechtenstein? Liechtenstein! Chi è? Quello che abbiamo battuto 6-0. Ma Liechtenstein? La pianta là! Che cazzo fai? Chi è accesa? Caldo. Ma si vede? Dai, ma sei imbecille allora! Voilà! Chi è? Prendete che cellulare? Dai, Liechtenstein, Cosa fai? Ma come c'è tutte le luci che non siamo centrali? Io sei gelato adesso. Andate voi. Non gelato, Ma sembra. Già, sei mangiato. Gelato? Ah, c'è dentro la carta postazione. Oh, fa freddo, Ma... Cioè, che poi la... Che stelle? Non vedi dentro la casa della stella? Ma fa quello! È il riflesso di qualcosa! Ah, stella, pilò. E allora anche là! Il sole. Segna! Va bene! No, sei scemo! Dai, accendilo! Ma sei scemo forte! Dura qua storta. Adesso. Perché si è girato il cielo. Si è girato il cielo! Sì, Ma che cazzo stai dicendo? Noi dobbiamo cercare di spingere giù di qua. Stai fermo, imbecille! Sei ignorante! Piove qua. Vieni per così adesso. Mi sto pisciando addosso. Così andando giù. Dai! Se veniva in su Dai. là era buio. Imbecille! Dai! Nel buco. Dai, appunto! Guardi, tutti i giorni glielo dico che fa. Alessio c'è il buco, Alessio c'è il buco. Nel Alessio c'è il buco, Alessio c'è Ah! Smettila te! No, che ci si sposta. E non stai fermo. Ah, sabato dobbiamo fare l'esperimento. Dai, imbecille! Ignorante, dai! Ah no, devo prenderci. Dopo tanto tempo, da tanto non venivamo qua dentro. Adesso ancora la coda bene, va a cagare. Ok, basta, io direi di concludere qua il video fatto. Ti vedo ancora l'acqua adesso. Io. Un po'. Ciao! Ciao Gio! Notte! Imbecille!